riapre la scuola di amici di maria de filippi domenica 18 settembre alle ore 14 andrà in onda la prima puntata della nuova edizione del talent show la registrazione è stata effettuata mercoledì 14 settembre e le prime anticipazioni sono trapelate sui social diversi gli ospiti della prima puntata di amici 22 l'attore turco keny aman intervenuto per promuovere la sua nuova fiction viola come il mare alessia marcuzzi che torna a mediaset dopo l'addio di un anno fa pio e amedeo salvatore esposito leonardo pieraccioni beppe vessicchio roberto saviano cri all'attore turco è stato dato il compito di consegnare ben quattro maglie ai nuovi allievi di amici alessia marcuzzi ne ha invece consegnate tre un'altra maglia è stata data da un giornalista presente alla registrazione al momento sono entrati ben 19 nuovi talenti 13 uomini e 6 donne i primi nomi trapelati sono quelli di samu wax cricca andrea aaron meddy tommy dali asia federica gianmarco ramon rita ludovica megan maddalena samuel piccolo g ngd rapper già noto per la canzone della nuova classe di amici fa parte più ri ballerino mattia zenzola che lo scorso anno non è riuscito ad accedere al serale a causa di un infortunio stando alle informazioni fornite dall'account social amici news la modalità di consegna delle maglie è cambiata gli ospiti sono entrati in studio con delle scatole al cui interno c'erano le nuove divise per i nuovi concorrenti del fortunato programma di canale 5 alla prima puntata di amici 22 è stato ospite anche luigi strangis il cantante che ha trionfato la scorsa primavera il ragazzo è entrato in studio con la coppa del vincitore e ha cantato il suo nuovo singolo i professori di amici sono raimondo todaro emanuello e alessandra celentano per il ballo rudy zerbi arisa e lorella cuccarini per la cattedra di canto dopo la prima puntata domenicale amici andrà in onda tutti i giorni con il consueto day time ad eccezione di lunedì 19 settembre per quel giorno mediaset ha deciso di stravolgere la programmazione per lasciare spazio alla diretta dei funerali della regina elisabeth grazie grazie grazie